due monumenti funebri. Uno è la tomba di Papa Clemente Albani, che è tutto uno sfoggio di marmi, oro, eccetera. L'altra è semplicemente un memorial a bordo di un'autostrada americana di una mamma e bambino che sono morti in un incidente. Quindi è chiarissimo che il requisito funzionale che viene coperto è assolutamente identico. È altrettanto chiaro che è anche identico il contesto culturale, perché sono due tombe chiaramente di matrice cattolica. Per tutto il resto non potrebbero essere più totalmente differenti, per stile, per modalità di realizzazione, ma direi anche e soprattutto per sensazioni che trasmettono, nel senso, almeno per come la vedo io, tanto è una vuota ostentazione di potere fine a se stessa la tomba del Papa che, come dire, esalta la funzione fino a quasi far dimenticare l'uomo che c'è dentro, quanto invece è toccante questa interpretazione minimalista che costerà se no 15 euro di materiali, che però ci dà veramente un'emozione di chiedere ma chi saranno stati questi cuori saturati, quale storia ci dicono? Allora, che conseguenza ne dobbiamo trarre? Una molto semplice, che c'è sempre almeno due modi differenti per affrontare lo stesso problema e che molto spesso la diversità è ricchezza, non è povertà. Allora, un famoso libro che è stato una pietra miliare nella storia dell'open source è un libro di Eric Raymond, La cattedrale e il bazar. Riprendiamolo velocemente per vedere i punti salienti. Quali sono le cose che caratterizzano il modello della cattedrale? Un ordine perfetto, uno sforzo titanico, sia organizzativo ma anche e soprattutto finanziario, che va portato avanti in maniera tenace senza mettere delle deviazioni per decenni, ma in alcuni casi per secoli, come è stata la fabbrica di San Pietro. Chiaramente tutto questo non è che viene certo per caso, viene solo perché c'è un modello sociale di un certo tipo e c'è un modello politico di un certo tipo. Quindi quando io vedo una cosa bella come la cattedrale di Lincoln, capisco che dietro c'era un modello politico, una società stabile, in cui si è conservato un ordine che è durato nei secoli, e posso anche facilmente immaginare che questo ordine si è tramandato con una certa facilità, non è stato imposto, come dire, sulla punta delle baionette, perché comunque c'erano dei valori culturali che portavano tutti quanti a accettare un certo tipo di gerarchia che era basata solo sulla tradizione. Non è certamente l'unico modello che sia possibile immaginare. Se andiamo nel terzo mondo, senza andare tanto lontano, se andiamo anche nelle nostre città, i paesi che hanno un mercato settimanale, l'altro modello che funziona altrettanto bene è quello del bazar. Cosa caratterizza il bazar? Il caos assoluto, per dirvi una parola sola. Ognuno sostanzialmente arriva, fa cosa gli pare. Notate, non so se si vede, ho scelto una foto perché è particolarmente significativo il mercatino indiano col bufalo che gira tranquillamente in mezzo alle bancarelle. Dice, non esiste pianificazione, non esiste autorità di controllo, però funziona, ma non solo funziona. Funziona da circa almeno 5.000 anni. Tutto è cambiato in questi 5.000 anni, ma sicurissimamente il mercatino che potevate trovare a Tebe o a Babilonia nel 3000 a.C. non è poi concettualmente diverso di una virgola dal mercatino che vi trovate sotto casa, perché è un modello organizzativo che funziona, e funziona proprio perché è intrinsecamente caotico, non governato, e questi sono i lati, come dire, che possono far venire dei dubbi, ma se guardiamo bene invece il lato potente di questo modello organizzativo è che non richiede praticamente nessuna risorsa materiale, basta trovarsi in tre, come diceva mia nonna, 4 pentole e un pignatto e si è già fatto un mercato. È questo che lo rende inaffondabile. Altra metafora sempre utile per capire meglio. Ci sono diversi aspetti del mondo open source che lo rendono molto molto simile a un ecosistema naturale. Abbiamo visto fino ad ora che una delle possibili metafore dell'open source è quella del bazar.
In effetti anche i sistemi biologici sono dei sistemi intrinsecamente caotici, in cui però la selezione naturale finisce per provocare un'evoluzione che acquisisce un senso. E sostanzialmente, se ci pensiamo, è esattamente quello che sta avvenendo, io direi per il software in generale, però sicuramente per quello open source. Il software che adottiamo oggi non è certo il software che almeno io personalmente usavo all'università negli anni 70, nomi all'epoca famosissimi, chi se li ricorda TV, altre cose sono nate e sono uscite. Ma non solo, ma i software evolvono e competono esattamente come le specie. Anche all'interno del software open source non c'è una competizione commerciale, ma comunque gli utenti con le loro preferenze danno un'indicazione, perché sono sviluppatori, guarda, tempo fa un progetto di un server web anche interessante che si chiama Apache, qualcosa di... E lo sviluppatore che diceva sì, tutti mi dicono bello, bello, bello e ho 2 download alla settimana, prima o poi lo mollo, perché così finisce. Viceversa, un software che continua a avere scarichi, meglio amministrativo, una comunità, è un software che migliorerà. Quindi è vero che non c'è gerarchia, non c'è governo, però di fatto sono gli utenti stessi che fanno una selezione non tanto naturale ma artificiale, ma comunque finiscono con l'imporre un senso ben preciso. L'ultima delle metafore che possiamo fare: molti sistemi software sono implementati come sistemi modulari, perché quando si raggiunge una certa soglia di complessità è inutile continuare a crescere frana, invece una cosa fatta su tanti pezzettini più semplici è più facile mettere insieme. La figura in atto però ci mostra che anche una cosa semplice come il Lego con cui si giocava da bambini sta ritto per un motivo solo, perché ci sono dei moduli fortissimamente normati. Quindi, ma qui mi riallaccio anche alla cosa che diceva Maurizio, qual è il presupposto unico vero per garantire il funzionamento di un sistema modulare? Che siano rigorosamente banditi i formati chiusi, che siano rigorosamente banditi i protocolli di comunicazione chiusi e che viceversa invece tutto sia sistematicamente basato sullo scambio di informazioni con protocolli e formati aperti. Questo mi garantisce, al limite, lo dico molto sottovoce, mi garantisce anche una ragionevole integrazione tra componenti open source e componenti proprietari, a patto che da tutti e 2 i lati si parli veramente la stessa lingua in modo standard, cosa per nulla scontata. Mediamente il software open source rispetta fedelmente gli standard, il software proprietario a volte sì ma non sempre. Allora entriamo ora sulla parte elenco del telefono, vediamo molto velocemente le principali categorie in cui materialmente si articola. Allora, tanto per cominciare, gli illustri sconosciuti, quelli che siccome non sono direttamente interessanti per il GIS semplicemente non esistono. Ma non è così, perché se non avessimo la compressione zip o bzip, se non ci fossero tutti i parser XML, se non ci fossero le librerie che aprono un file JPEG, il software geografico vero sarebbe. Notare bene che quasi tutti questi componenti, per inciso, li usa in larga misura anche il software proprietario. Particolarmente istruttiva, visto che è finita su tutti i giornali, la storia di OpenSSL. È un progetto che sta ricco da circa 20 anni, 2 persone, e è la chiave di tutta la crittografia certificata digitale, fino a che è uscito il problema di Heartbleed e ci siamo scoperti tutti che tutti prendevano finanziamenti, questo che era la chiave di volta critica di tutto il sistema, cioè erano in 2 che non hanno mai avuto un centesimo da nessuno. Ora vedo che tra Google eccetera gli hanno mollato una decina di milioni di euro, però al solito si chiude la porta quando i topi sono già tutti scappati. Entriamo nella parte più GIS. Queste librerie sono assolutamente universali. La GEOS è un motore di trasformazione geometrica, sommare 2 poligoni, sottrarci. Progetto 4, tutte le trasformazioni di coordinate tra sistemi geografici.
e la Gidallo 10R, che è una libreria che vi legge qualsiasi raster, vettoriale, eccetera, eccetera. Il mondo Java fa sempre storia, appunto, fa la stessa cosa, però si chiama Java. I database sono un altro componente fondamentale, addirittura ne abbiamo tre: Postgres, MySQL, Postgre, MariaDB, che è un po' meno, però è un decente prodotto per lo storage spaziale, e SQLite Spatialite, che non è un client server ma va benissimo per usi personal. Per inciso non gli attacca la tomba dell'inizio, penso l'avete già capito, ma una cosa che sta venendo fuori nella foresta dell'ecosistema open source è normale che per lo stesso problema ci sono sempre due soluzioni, spesso 3, 4 volte 4. Non è uno spreco di risorse, è il fatto strutturale che tiene insieme il sistema. Server web, anche qua vedete quanti ce n'è. Apache quasi universale, ma anche NGINSEN e Light HTTPD si difendono. Web server cartografici, 2, map server, GeoServer. Se chiedete a Regione Toscana cos'è GeoServer, vi risponderanno cose innominabili. Lo chiedete magari invece in Regione Sardegna, dice no, map server per carità. Ognuno a modo suo ha la soluzione adatta per i propri problemi. Client web, per esempio, quello che secondo me è il programma che ha fatto più di qualsiasi altro per la diffusione di massa del GIS, Firefox. Se non ci fosse Firefox, un paio di miliardi di persone nel mondo non saprebbero neanche cosa vuol dire geospatial e geomatica. Le librerie dinamiche JavaScript, Leaflet e OpenLayers, che tipo credo da Peprati anche su Colomero, quelle che permettono di fare un bel GIS interattivo. Tutto il mondo nuovo, ancora poco esplorato, delle periferiche basate su smartphone o su mobile, cioè per capire, roba grossa come un pacchetto di sigarette che costa 40 euro, che però a tutti gli effetti è un computer e che piano piano sempre più spesso ve lo trovate dentro la macchina fotografica, dentro la macchinetta del caffè, dentro al frigorifero, dentro la lavatrice. Siamo un po' in ritardo in questo mondo strano, però per esempio esiste Gio Paparazzi, oggi ci hanno anche presentato un'altra cosa alternativa, e Spatialite, perché essendo basato su SQLite, comunque riesce a progredire anche su questi ambienti piccoli. E infine arriviamo all'ultima categoria, che è quella, come dire, più scontata e più nota, che però diciamo dagli occhi di un informatico quella in qualche modo più interessante per gli utenti, i programmi desktop GIS. Cosa sono? Sono semplicemente tutti i moduli che abbiamo visto fino ad ora, usciti insieme e montati sotto una carrozzeria in qualche modo facile da utilizzare. Né più né meno, quando comprate la Smart vi interessa che abbia una bella carrozzeria, se poi c'ha un diesel, un motore nucleare, credo che 3/4 non ha neanche la più pallida idea. L'importante è che sia carina e facile da guidare. Per la maggioranza, niente per la maggioranza degli esseri umani normali neanche sanno cos'è un desktop GIS, perché se gli parlate di geomatica vi viene in mente Google Earth o Google Maps. Una fetta di utenza tecnica, il GIS è un desktop GIS, perché il GIS è strano, perché il database non è strano, di fatto ci sono tutti e due. Allora, giusto per fare un po' di nomi, abbiamo un prodotto come GrassGIS che oramai ha 30 anni di storia e che si difende sempre validamente con ottimo prodotto. Un prodotto per certi versi simile ma anche molto diverso, che è QGIS, che in qualche modo è meno accademico, più per un uso quotidiano. Altre cose che comunque hanno i loro affezionati utilizzatori, GVC, Qt e OpenJump, hanno sicuramente una percentuale di penetrazione più bassa sul mercato italiano, però non vuol dire che non sia altrettanto bassa sul mercato mondiale. Addirittura avevo messo tra le stravaganze due cose che in Italia sicuramente nessuno avrà mai sentito nominare, ma che però hanno una percentuale di penetrazione del mercato molto alta. Mapwindow, che è una serie di componenti per Windows,
tipo proprio il Lego, pigliate tutti i vostri modulini e ci fate la vostra applicazione geospatial. Mi risulta c'è in interi paesi, Svezia, Norvegia, eccetera, tutta l'industria petrolifera del mare del nord usa solo mapponi. Altra cosa ancora più strana, Falcon View. Chi ha mai sentito nominare Falcon View? Falcon View è un prodotto open source dell'aviazione degli Stati Uniti, gestito dall'università, mi sembra, della Georgia, fa assolutamente tutto, anche perché è un sistema modulare, prendete i vostri moduli, quindi, come dire, anche lì sicuramente non è che manca l'offerta, anzi forse il problema è riuscire a orientarsi in mezzo all'oceano. Allora, che conclusione possiamo trarre da questa carrellata velocissima? Che se in qualche modo diamo per scontato che il software libero è come un ecosistema naturale, è un ecosistema che è in ottimo stato di salute, perché è in espansione, perché continua a crescere, perché ha una biodiversità altissima e perché per ogni singolo requisito funzionale che avete trovate minimo 2 soluzioni, spesso 3, qualche volta anche 5 o 6, e dove c'è competizione sicuramente c'è una robusta garanzia che l'evoluzione continuerà, e dove, come dire, c'è uno solo che poi notoriamente si dorme sugli allori. Quindi, tornando all'interrogativo iniziale, può funzionare il bazar? Secondo me sì, neanche molto bene. Allora, grazie per l'attenzione.